Musica Nino, ci vediamo dopo La Pasqua che te regna Buonasera Pumpa, cosa si racconta? Ah, qua, niente di nuovo Ci potrebbe avere qualcosa di fresco, non lo so Oh, ci vediamo, vino Vino rosso, pietana No, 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 che rosso? Io voglio bianco Ah, me lo ho dato nel bicchiere sporco Non mancarebbe Ma andai a Va bene, va bene Ma è buono? Eh, sì, sì, ma è buono E' diviatana Con la bocca, però Ma andai a Ero in piazza Eh, che succedeva? Eh, succedeva che questi vietanesi non la capiscono proprio E che ce l'ha fatta io Eh, fanno quello che vogliono Si sentono i padroni Ma qua... Viatana siamo noi Eh, ecco Eh, non c'è dubbio Che ore se sono fatta? Eh, non è certa Eh, ho degli amici che mi stanno aspettando, però... Ha tanti amici, lei Eh, ne ho tante, sapesse Di vietana? Eh, ma te vuoi sapere troppe cose Oh, anche Scusi, scusi Allora perché me l'hai chiesto? No, niente, così Che te ne hai problemi No, no, nessun problema Comunque Comunque, lasciamo stare Chiudiamo i problemi passati I giornali li hai letti, giusto? Viatana è nostra Let's go! Let's go! Let's go! Ehi, ciao Alano Ciao Giovanni Beh, dammi un bianchetto, va Come se... Tutto è il te che la vuole Eh? Beh, se la mia l'acqua è pompa No, no, io qui Un bianchetto, eh? Eh, va a sentirti che vola Sì Allora, fammi la due Beh, ma te senti in giro? Ah, non senti di tante Io in giro a dire Ah, che bella Mi ha dato un po' Su un cullare Eh? Tu ti dici che sai Se perché, eh? Perché i giornali E le nostre Ecco Mi ha dato con te due Che sono sempre a lei Alla ora Pega la schiena Che sta su in l'uomo Cosa è che ti fa Musa viene a dire? Dimmi a te Cosa è che ti fa In l'uomo In l'uomo Beh, chiedi Chi è che ci ha fatto su in l'uomo? Eh, bravo Giovanni Che sta su in l'uomo Che sta su in l'uomo Oh, che si ti daro un'uomo Ah, bravo Buonga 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 Eh, no, Bok Vino Vino rosso Buono Vino rosso Vino rosso Buonga Eh, buono Vino via d'anno Vino via d'anno Vino via d'anno Si via d'anno Buono Buonga Buonga E io mi Vino fizzie A E vediamo Perché Perché Seconda Noi È un'a hältono Qui ti Dottor, se vieni piaccia mi addarmi, chiedi a me, per favore, a me, a te. Oh, ok. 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 Buon labrusco piadanese, sei molto gentile. Che dire ancora a ragazzo, che mi raccontate che c'è molta ansia per queste elezioni politiche, uh pagherin si, un po' di trapuso. Ma lei ti vuol dire fare una cosa che mi manca tra me e te. Viglia d'anno è nostra. Metterci in gioco, abbiamo dei progetti molto ambiziosi per questo paese. Va bene, la saluto signore, è stato un ragazzo, ragazzo. Oh, grazie mille, grazie mille. Qua donna. Tutto dè, è che stai mesmi aspettando. Non mi hai scuttato, madre mia, vedi? Mannaglia la p***a! Gira! Sei duro, orco! Sei duro! Ciao, grana! Ciao tesoro! Non compro me stasera Povervi adami Tutti i lavori, nessuno le giappe Otro Diar lifted Mort familia Va a bistru Goodnight! No, julio! Chazoli! Grazie a tutti